Wow, ci portano a Riccione! La tua tenda, il tuo camper, la tua roulotte, sono felicissimi di passare una vacanza al Camping Fontanelle di Riccione. A due passi dal centro, direttamente sul mare. Chiama subito al Camping Fontanelle di Riccione. Camping Fontanelle di Riccione 0541 615449 oppure digita campingfontanelle.net Camping Fontanelle, in via Torino 56 a Riccione, info 0541 615449 Wow, wow, vi aspettiamo tutti a Riccione!